Attenzione, attenzione! Tra pochi istanti parlerà da questa tribuna l'onorevole Anselmo Filintrocchia del partito menefreghista operaio. E quando parla, stiamo aspettando la mezzo. Io non ce la faccio più a sta allerta, io sono incinta. Eccolo qui, viene a voi l'onorevole Filintrocchia, applauditelo! Viva! Viva Filintrocchia! Addio, figliandrocchio. Figli trocchio, no figli in trocchio. babbo, io stesso, vai avanti! Elettori, elettrici, Elettrodomestici. State zitta, la pigliata per firrastira. elettorato tutto, in qualità di città, Buh, sta sparando a fuoco. in qualità di cittadino italiano, io vi parlo in nome del PA, in nome del PA. Del figliuolo dello Spirito Santo. Amen. E che bella lingua, Tereghis! Vi parlo in nome del PA, partito menefreghista operaio, per esporvi i punti salienti del nostro programma. E che ci spicciamo anche la telezione. Voi già sapete quali sono le nostre intenzioni. E vi mangia sordo lo governo, lo sapim! Ma stai zitto, signora, falla parlare. Parla, figliandro, parla. Io mi chiamo Fifi. Ti chiamo Fiffilino, lo sai. Mi chiamo Fifi li troccia, no figli in troccia. Io come ci tieni stu cagaglia? Noi vogliamo che tutta la classe Beh, stai chiamando a te. tutta la classe operaia possa vivere senza preoccupazioni, senza sfruttamenti, senza No, proprio pare che lavo con te, oi! senza ostruzionismi di sorta. Noi vogliamo pane senza lavoro. Ed è proprio questo che mi E gratta da siete prora. È proprio questo che mi propongo di esporre al Parlamento. L'80% dei lavoratori è stato già assorbito dalla nostra E che ci va per lasciare una parola? dalla nostra massiccia organizzazione. Essi vagano liberamente per le strade, per le piazze, a godersi il sole, a respirare aria pura, senza preoccuparsi di svegliarsi al mattino e recarsi alle tortuose fabbriche, ai disciplinati cantieri, agli esosi stabilimenti. Ora con il vostro suffragio dobbiamo cercare di avere la totalità della disoccupazione. Niente più lavoro. Niente più sacrifici. Niente più denaro guadagnato col sudore della fronte. E come facciamo a mangiare? Non si vive solo di papà. Ci va pure mamma, si capisce. Non si vive solo di papane. Si vive anche di soddisfazione. Perciò quando sarà il momento che vi troverete nel seggio elettorale, il vostro Pepe, il vostro Pepe pensiero deve essere uno solo. Voi dovete cacare. E come potremmo fare senza mangiare? Voi dovete cancellare un solo simbolo, quello del papà partito menefreghista operaio. E viva la